è carino solo carino è fantastico solo fantastico è perfetto dove è chris sono qui papà ci hanno provato mamma ehi sai di essere morto giusto si non sarei mai affamato assetato assonnato infreddolito esisterei e basta cosa possiamo fare quello che vuoi è carino solo carino senti delle voci no te lo giuro lei può sentirmi l'unica regola dell'essere morti è che non possiamo comunicare con i vivi ti sbagli oh mio dio riesco a sentirti davvero lui è qui proprio qui è morto devi rassegnarti capito questa connessione non è un bene lei potrebbe pagarne il prezzo con la vita dobbiamo fermarci no non sta a te decidere devi andare avanti senza di me senza di me in me in me in me in me in me dopo tutto Grazie a tutti.